Quando veniamo a conoscenza di fatti orribili compiuti dall'uomo contro se stesso, contro l'umanità o contro gli animali, ci viene spontaneo di maledire, di augurare male agli autori dei crimini. Eppure facciamo male, perché senza saperlo alimentiamo la parte negativa dell'universo che si nutre delle nostre maledizioni, e inoltre, facciamo male alla nostra anima, al nostro karma. Ascoltate questa bellissima preghiera russa, è molto potente. E ripetete dopo di me. Chiamo gli angeli e tutte le energie divine luminose che possano aiutarmi a combattere le maledizioni. Le fatture, i malocchi, le strutture di magia nera, i programmi e altri tipi di informazione negativa ed aggressiva. Se nel corso della mia vita o anche nelle mie precedenti incarnazioni, in qualsiasi posto dell'universo vivessi, io avessi maledetto qualcuno, qui ed ora, in piena coscienza, cancello tutte le maledizioni, i pensieri, gli sguardi, le parole cattive che erano partite da me dirette contro una singola persona o contro tutta l'umanità. Sono pienamente cosciente dei miei errori. In piena coscienza e con l'aiuto della fiamma divina, brucio per sempre tutte le mie maledizioni passate e presenti. Tutta l'informazione negativa inviata da me nello spazio vitale. Ora e per sempre vieto alle forze del male di servirsi delle mie maledizioni. Privo le mie maledizioni d'energia e di forza e le brucio con la fiamma divina. Io le ho generate e io le elimino. Tutte le maledizioni che sono state mandate a me siano anch'esse private di energia e di forza. Le neutralizzo e le trasformo nella fiamma dell'amore divino. L'amore divino mi riempia e mi liberi dalle maledizioni, dalle fatture, dalle strutture di magia nera. Dai programmi e da tutti gli altri tipi di informazione negativa ed aggressiva. La luce dell'amore riempia tutte le persone che io avessi mai maledetto o maltrattato, in piena coscienza o involontariamente. La luce dell'amore divino neutralizzi e trasformi in luce tutte le maledizioni e tutta l'informazione negativa che io abbia mai inviato agli altri. Io libero tutte le persone dalle mie maledizioni. Ed io stesso sia libero da tutte le maledizioni. Tutti coloro che fossero danneggiati dalle mie parole cattive, siano riempiti d'amore e di luce. Dalle energie della salute, della gioia, della felicità, della pace.
Benedico tutte le persone che io avevo maledetto. Benedico tutta l'umanità. Benedico tutta la vita nell'universo, tutta la vita sulla Terra. A tutta l'umanità invio. Raggi della bontà divina, raggi della felicità divina, raggi dell'amore divino, raggi della gioia divina, raggi della salute divina, raggi del benessere divino, raggi della pace divina. Dal profondo del mio cuore mando questi raggi curativi a tutti gli esseri viventi della Terra e a tutti gli esseri dell'universo. Dal profondo del mio cuore auguro a tutti pace, amore, luce e felicità. Siano trionfanti le forze chiare della Terra e del cosmo. Siano sconfitte le forze delle tenebre. Mando i miei raggi a tutti gli esseri della Terra e dell'universo. Le mie parole si diffondano ovunque nell'universo. Siano udite da tutti gli esseri visibili ed invisibili di tutte le dimensioni. Le mie parole siano udite dagli angeli, dagli arcangeli, dalla mente universale. Invito loro a testimoniare. Ora e per sempre privo i miei pensieri e le mie parole dell'energia distruttiva. Non possano più danneggiare nessuno. Da questo momento tutto ciò che di negativo, anche per sbaglio, io debba pronunciare, diventi subito amore e luce senza recare danno a nessuno. Forze delle tenebre. Vi proibisco di servirvi delle mie parole o dei miei pensieri negativi per le vostre malefatte. Se malgrado il mio divieto voi cerchiate di servirvene, siano le mie parole o pensieri neutralizzati dall'amore mio e dall'amor divino. Ora e per sempre, tutte le mie parole, pensieri, azioni, siano piene della luce dell'amore divino. Portando a me e a tutti gli esseri la felicità, la salute, l'amore, la pace, la saggezza e la prosperità. La luce dell'amore divino mi riempia ora e per sempre, riempia tutta la mia famiglia, tutti gli abitanti del mio paese, tutti gli abitanti della Terra, tutti gli abitanti dell'universo. Sia compiuto e sigillato per sempre, per il volere dell'amore infinito. Amen. Io sono il pensiero. Il pensiero sono io. Io sono il pensiero d'amore. Questo pensiero puro sono io.